Buonasera, di Gustavo Adolfo Becker, Rima 4 Non dite che, esaurito il suo tesoro, gli argomenti priva, amutolì la lira. Potranno non esserci poeti, ma sempre ci sarà poesia. Finché le onde al bacio della luce palpiteranno accese, finché il sole le nuvole strappate di fuoco e oro vestirà, finché l'aria nel suo grembo porterà profumi e armonie, finché ci sarà nel mondo la primavera, ci sarà poesia. Finché la scienza non arriverà a scoprire le fonti della vita e nel mare o nel cielo ci sarà un abisso che al calcolo resista, finché l'umanità nel suo continuo andare avanti non saprà verso dove cammina, finché ci sarà un mistero per l'uomo, ci sarà poesia. Finché si sentirà l'anima ridere senza che le labbra ridano, finché si piangerà senza che il pianto accorra ad anuvolare la pupilla, finché il cuore e la testa continueranno battagliando, finché ci saranno speranze e ricordi, ci sarà poesia. Finché ci saranno degli occhi che rifletteranno gli occhi che li guardano, finché risponderà il labbro sospirando al labbro che sospira, finché si potranno sentire in un bacio due anime confuse, finché esisterà una donna bella, ci sarà poesia.